nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la dritta via era smarrita hai quanto a dir qual'era e cosa dura e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura quali colombe dal disio chiamate collali alzate ferme al dolce nido vengono per l'aere dal voler portate amor che al cor gentil ratto s'apprende prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende amor che non l'amato mar perdona mi prese del costui piacersi forte che come vedi ancor non m'abbandona o somma sapienza quanta è l'arte che mostri in cielo in terra e nel mal mondo e quanto giusto tua virtù comparte ai quant'elli era nell'aspetto fero e quanto mi parea nell'atto acerbo con l'ali aperte e sovra i piedi leggero considerate la vostra semenza fatti non foste a viver come bruti ma perseguir virtù teccano scienza lo duca io per quel cammino ascoso intrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura ver dal cur riposo salimmo su è il primo e io secondo tanto chi vidi delle cose belle che porta il ciel per un pertugio tondo e quindi uscimmo a riveder le stelle e quindi uscimmo a riveder le stelle